andiamo eh ma non lo prendi lo prendi e ti fai male? si quello si tanto dopo non ci sarà un cazzo di là da scendere è buona è buona non ho capito dove è salita ah sei di là ma ti ho visto va bene va bene vai giù giù Renzo vai vai giù di lì vai giù di lì ma vai giù di lì e vai giù di lì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Lì basta che salti su, non devi fare nulla. Salti su e fremi. Ma se stai su e la lasci correre appena appena appena... Si può scendere anche un po' dietro. Si può scendere. Piano piano piano. Lasciarla correre! Si, se la fai a salire due volte ci pulisce. Fai la forma ad andare dentro, no? Si, se la fai a salire due volte ci pulisce. Non c'è la sensazione. Via, via, via. Lascia la correre. No, ti da lasciarla a culo. Eh, adesso non serve più a niente. Esatto. Adesso qua non ci frega un cazzo. E su che devi lasciarla andare? Si, se la lasci andare di vai dietro la curvetta scende. Oh, torna dentro ancora il torrentello. No, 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 no. No, no, no. No, no, no.